Per fare la limonata frozen comincia versando due tazze di ghiaccio nel frullatore per poi tritarlo. Mischia quindi 240 millilitri di succo di limone appena spremuto, 115 grammi di zucchero e 720 millilitri di acqua in una caraffa separata per fare la limonata. Poi versa la limonata nel frullatore insieme al ghiaccio tritato. Infine frulla tutto fino a ottenere la consistenza che preferisci.